La Sicilia occidentale è un mosaico che brilla tra sale e mare, un paesaggio che non smette di sorprendere. Le saline, un labirinto di specchi che cattura il cielo, ogni borgo una vertigine di storia, ogni isola un passaggio che trasforma il Mediterraneo. Le saline di Trapani e Marsala sono il primo orizzonte di questo viaggio, distese bianche che cambiano colore a ogni ora, montagne di sale che raccontano gesti antichi e ancora oggi finiscono sulle nostre tavole. Qui il lavoro incontra il turismo, i salinai che raccolgono con i gesti di sempre e dalle stesse vasche affiora la mamma Caura. Un tempo serviva a sigillare i fondali e trattenere l'acqua. Oggi diventa un impacco minerale, un gesto semplice che lega chi arriva a questa storia. Eccomi, fantasticamente impasticciata. Puzza anche un po', e dicono che fa anche bene, voglio credere a questa cosa. No, comunque già una bella esperienza, al tatto è molto morbida. Avanti c'è anche, ci sono queste persone che stanno lavorando il sale, si può immaginare una realtà di un tempo. Un tempo il tramonto segnava la fine del lavoro, oggi è l'inizio di uno spettacolo che trattiene chi passa di qui. Al centro dello stagnone c'è Mozia, Emporio Fenicio, la prova che queste acque furono davvero crocevia di rotte e di commerci. Lo ricorda anche la strada sommersa che collega l'isola alla terraferma. Una via che affiora appena sotto la superficie. Percorsa un tempo persino da muli carichi di merci. Allo stagnone dicono che se pensi di liberarti di qualcuno in queste acque, ti sbagli. Ricompare camminando accanto alla barca. Le saline non appartengono al passato, continuano a produrre, a incantare, a reinventarsi. Dallo stagnone lo sguardo sale verso la montagna. Erice appare in alto, come una città sospesa che da secoli osserva saline e rotte del Mediterraneo. Erice è un borgo sospeso tra il cielo e il mare, affacciato sulle saline e sull'arcipelago, un luogo che ha sempre trasformato la sua altezza in potere. Dagli Elimi ai Normanni, ogni epoca ha lasciato mura, chiese, torri, segni di un dominio che guardava lontano. Il castello, sorto sul tempio dedicato a Venere, continua a raccontare la forza simbolica di questa città, dove fede e politica si intrecciano senza confini.
Da queste alture lo sguardo cade sulle saline di Trapani, sui commerci del sale e del tonno, sulle rotte che portavano merci e ricchezze fino all'Africa. Erice non era un panorama, era strategia, e ancora oggi chi sale fin quassù non trova solo un borgo medievale intatto, ma la sensazione di essere al centro di un Mediterraneo che non ha mai smesso di muoversi. Da qui si apre la traiettoria dei Burgarella, che da Erice spinsero le loro rotte fino ad Aden e Massaua, portando il nome di famiglia sulle coste africane insieme al sale e al tonno. Sull'isola di Levanzo resta la villa che porta il loro nome, affacciata sul porto come segno tangibile di un Mediterraneo connesso. Oggi è attribuita a Miuccia Prada e Patrizio Bertelli, passaggio che lega un'isola minuscola a una maison globale nella stessa tensione a superare i confini. Ma Levanzo non vive solo di memoria, è l'isola che sorprende per la sua essenzialità. Poche case, un porto raccolto, barche che entrano lente. E poi un mare che non imita nessun altro, cristallo vivo che cambia colore ad ogni respiro. La luce incontra la roccia e la scalda, tirando fuori il colore del tempo, i segni che il mare ha inciso negli anni, una grammatica di terra e di sale. In quell'unione fragile senti che l'isola ti assorbe, come se da sempre ti aspettasse. Ti spiazza al primo incontro, ti fa chiedere cosa ci fai qui su un luogo così piccolo. Poi cambia ritmo, il tempo si allunga, l'energia ti trattiene e non vuoi più ripartire. Levanzo sorprende così, prima ti chiede cosa ci fai qui, poi non ti lascia più andar via. Da Levanzo Favignana è a vista, pochi minuti di navigazione e l'isola si apre come un disegno perfetto tra il blu e la pietra. La prima cosa che appare è la Tonnara Florio, immensa, intatta, una cattedrale del mare. Dentro corridoi, vasche, attrezzi raccontano la grande impresa di chi trasformò la pesca del tonno in industria, quando le reti si calavano al ritmo delle stagioni e il tonno in olio cominciava a viaggiare verso il mondo. Eppure, attraversando la Tonnara sembra ancora di sentirli, i tonnaroti e il loro rais, la voce che guidava il ritmo del mare. È come se la cialoma, il canto della mattanza, non fosse mai cessata, una melodia aspra e ipnotica che saliva dall'acqua e batteva contro le mura, scandendo la fatica, la preghiera, la vita. Oggi non resta che l'eco, ma quell'eco si fonde con il vento caldo che arriva dall'Africa, la stessa voce del sud, lo stesso respiro che attraversa i secoli e continua a muovere le isole. A Favignana lo senti ovunque, nell'aria, nella pietra, nel mare, come se il passato non fosse mai finito, ma avesse solo cambiato direzione. Al Lido Burrone i ragazzi si tuffano dalle rocce. Il mare li inghiotte e con loro riaffiora una storia. Mi metto a scrivere per ore, come se dal fare video fossi passata all'improvviso al fare letteratura. Però questa è un'altra storia, ve la racconterò più avanti. Riparto verso Calazzurra, dove il mare sembra inventarsi ogni colore possibile. Cerco di infilarmi anch'io tra asciugamani, borse e voce che si sovrappongono.
È tutto così pieno che il mare pare farsi da parte per lasciar posto alla gente. Il rischio è sempre lo stesso, perdere l'equilibrio. Troppi arrivi, troppe barche, troppa fretta di guardare. Favignana è tutta qui, un'isola che un tempo esportava togni e oggi esporta emozioni. Ma ogni bellezza, se non la rispettiamo, rischia di consumarsi. Da Favignana il mare si allontana piano, ma tutto resta connesso. Le saline, Erice, Levanzo, questa terra che vive di continuità e di ritorni. Qui nulla si perde davvero. Il sale, il lavoro, le voci cambiano forma e generano nuova vita. È un Mediterraneo che continua a muoversi, a trasformarsi, a rivelare quanto siamo legati a ciò che costruiamo e a ciò che distruggiamo. In questo equilibrio sottile, fragile e necessario si gioca il futuro di tutti i luoghi che chiamiamo casa.